Il nostro capitano dice che la carne di leone è immanciabile Anche noi non siamo buoni Ma soprattutto io ho un sapore cattivo Mai quanto il mio, io li batto tutti Non è vero il sapore peggiole, è il mio, credetemi Non mi conviene scartarmi, sono tutto per le ossa Non c'è problema, i kumate, sono dei veri maestri nell'arte della cucina Le spezie e il vino copriranno il vostro cattivo sapore E questo cibo come lo cuciniamo? Che razza di roba è? È strano, non abbiamo mai visto niente del genere Mettiamolo a bollire Non so, potrebbe far venire il mal di pancia Pezzi staccati, pezzi staccati Pezzi staccati, pezzi staccati Hum? No, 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 no La tua ogna Ehi, guardate lassù! Pezzi staccati, pezzi staccati, pezzi staccati, pezzi staccati, pezzi staccati, pezzi staccati per incanto! A me riattaccati! A me riattaccati, pezzi staccati, pezzi staccati, pezzi staccati! A me riattaccati, pezzi staccati, pezzi staccati! Ora sparerò una bomba di buggy per dare un po' di vita! Via, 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 via!